Cominciamo? Allora, partendo dal presupposto che molti mi dicono che non sto tanto bene con la testa, o meglio che sono mezzo matto, sono qui a descrivere le fotografie che ho scelto, dicendo prima però che secondo me sono normale e sto bene. Allora, e sono tutto tatuato, pure sulla faccia, che poi se vedono solo quelli dei tatuaggi alla fine. Ho scelta perché è come voglio diventare io un giorno, mi voglio tatuare tutto quanto. È tutta nera, è quello che spesso e volentieri c'ho in testa, è il buio più totale. È un uomo che sta a braccia e gambe aperte, appoggiato al muro, e mi ricorda le numerose perquisizioni che mi hanno sempre fatto, dentro e fuori dal carcere. Ha scritta Life. Vabbè, la vita è il dono più grande che ci abbiamo avuto tutti quanti. Più che altro però ho scelto pure perché ci ho tatuato sulla mano. È quella che mi tocca, questa mi tocca veramente il cuore, perché assomiglia all'ex mia che purtroppo non c'è più. Quando tornavamo da ballare ai rave, stavamo sempre stupefatti, assomiglia a sta ragazza. Poi, lo sai, mi sono perso. Ottava foto, un cavallo sbracato per terra, che mi fa pensare a me dopo aver dato una bella botta di chetamina. Solitamente anestetico per i cavalli, solo che io usavo quello per i rinoceronti. È un gruppo di persone sfocate che stanno, penso, a ballare col braccio destro alzato per la maggior parte, e mi ricordo le feste gabbera all'aperto che mi sono fatto con tutti gli amici miei. Siamo tutti un po' di destra, anche se è un po' un controsenso visto che si drogiamo come pochi. Se vede questo ragazzo che salta da una panchina alla stazione del treno, con la canottiera sotto il giacchetto aperto e con la cresta in testa, mi ricordo i classici tipi che con amici miei chiamavamo Amio Mini Pony e poi li gonfiavamo de botte, perché per noi erano coglioni. Ma può essere pure che i veri coglioni eravamo noi, pissandoli de botte. Però come si dice, è inutile piangere sul latte versato, perché è fatto, indietro non si torna e mai nessun rimpianto. Se vedono questi due che stanno al Bronx e ci vorrebbe avere una sedia e si è seduto vicino a loro con un bel cannone d'erba lungo una mezza metrata. E poi basta, ne avevo scelta un'altra ma mi hanno levata dalle mani. Also, okay. I chose this photo because it's similar to the way I was born and grew up. Poverty. When you are poor, people look down to you. And in the midst of friends and family, you are nothing. Poverty is a disease. Second picture, family. In this picture, I saw unhappy family. Unhappy because of one reason or the other. Our parents can do everything to put a good smile on the face of their children. But today, I understand that before you take a decision, you have to think deeply. If not,
you will end up like me. Now, where is my daughter? Hello, without mother care. Hope one day I can see her again. Hope one day I can hug her again. Hope one day I can give her a best education. And hope one day I can tell her that nothing in this world that can separate us again. You are always my heart. My dream. I always have a beautiful dream and wishes. One of my dreams and wishes is sweet life. Sweet life like this honey. Dream of joy, dream of happiness, dream of prosperity, dream of freedom, and others. I believe that my dream will come to pass or reality very soon. And this prison. Some people say, sir, I don't want to remember anything about this prison when I'm out of here. To me, I want to remember everything about this prison. I don't want to forget anything. The more I remember, the more I will, you know, continue to do the right thing and not to do the wrong thing anymore. I think I learned so much here, so many things. With the hope that I'm still hoping that one day the gate will open for me again and they can be free. This. Is the example of our good moments, outside and in here. How can I ever forget you, my hero, treasure, adorable, delightful husband? When you have given me much to remember, you stood by me in any condition. In times of happiness, in time of sadness, you are always with me. Thank you. Thank you for everything. You are my joy, my happiness, my hope, and my everything. In any situation, I will continue to love you. Always remember that you are my life. Ammiravo tutti il giorno quel mare che un giorno avrei attraversare per venire un giorno in Europa per seguire i miei sogni e cercare un futuro migliore. Quel mare dove sono morti migliaia di marocchini che ho fatto piangere madri, mogli e lasciato orfani migliaia di bambini. Vedo una strada deserta, buio. Per me così è stato io. Sono arrivato in Italia dove non conosco nessuno, niente. E una altro mondo per me nuovo. Per me è una lingua completamente diversa dalla mia lingua. Faceva freddo e nel nord dove vivo nevicava, però a volte mi prendeva la nostalgia del mio paese
Le strade mi sembravano buio e senza vie di uscita. Zero. All of the problem.